Un recente studio scientifico pubblicato su Nature suggerisce che una modifica genetica potrebbe aver portato alla perdita della coda nei nostri antenati circa 25 milioni di anni fa. Questa modifica potrebbe essere stata causata da un piccolo cambiamento nel DNA legato all'elemento alu presente solo nei primati. Il cambiamento nel DNA avrebbe alterato la formazione di una proteina chiave nello sviluppo della coda, causando poi la sua scomparsa. Gli scienziati, dopo aver analizzato 140 geni di primati, hanno testato questa scoperta su topi neonati, osservando che effettivamente alcuni di essi nascevano senza coda o con un appendice più corta del normale.